Questa non è una poesia, è una preghiera. A porta innanzi a Dio mattina e sera. Voglio pregare i figli camarata perché è sto dono suo che mi ha fatto addavantapata. E i giorni oggi è difficile affupata. Non sai mai se è fatta buona o se è sbagliata. E vado per cercare un consiglio, ma ricordi quando sono stata figlia. Pure io quando sono stato un guaglione, con mamma e papà voleva avere sempre ragione. E mo che sono diventata pata, capisco quante cose mamma e papà hanno sopportate. Perciò, Dio mio, ramma pazienza e non mi fa mancare l'intelligenza. Non ti scordai, ma era tanta saggezza e fa che non mi comporto con asprezza. Annanzi a te io porto i figli miei, proteggili e tieni lontani in malattie. Falli crescere vigorosi e sani e benedici ogni passo del domani. Io l'ho già insegnato che è l'educazione, però mi raccomando, dagli tu la benedizione. Fa che crescano con sapienza e con timore e fagli capire tu che è un vero amore. O desiderio che sto cuore mio è che servano a te l'unico Dio, che insieme a te tra una discesa e una salita vivono una vita che ti sia gradita. Allontana allora ogni forma di vanità e dagli un cuore che conosce la carità. Fa che si aiutano e si vanno sempre bene e che si sostengono in dei momenti di pena. Io ti chiedo con questo cuore in mano, fagli capire che tu soltanto sei l'Iddio sovrano, che senza te non può fare mai niente e che solo tu sei l'Iddio onnipotente. Ti prego, stai a sentire questa preghiera. La porta innanzi a te con l'anima sincera. Stai vicino ai figli miei e non li lascia mai più. Ti chiedo queste cose nel nome di Gesù.